Dove l'avevi ucciso? Io l'ultimo secondo lo uso Voglio proviamo a pushare questo che È relativamente da solo L'altro sta più largo a sinistra Sì Pio la taglia e sprotto l'altro Ok, so un'altra volta due Uno lì ne c'è spugli Un altro più a sinistra Tutte e due di qua Uno è sotto al ponte È un altro là fuori dopo Là fuori Mamma, quella è one shotissima Quella sarà la strana Uno è morto, rimane solo un cristiano Guarda me Morto anche lui Eh, questi vogliono fare i pro Che vogliono uccidere nel senso Ah sì, quello sta Uguaglione sta spugando un'arna Sì Candidate Un'altra volta due